Ben ritrovati dalla redazione. Un anno di controlli alle frontiere orientali d'Italia, un anno di numeri che creano dibattito tra il Viminale e le associazioni che si occupano di accoglienza, perché se nell'ultimo trilaterale con Slovenia e Croazia il ministro Piantedosi ha snocciolato i dati relativi alla sospensione di Schengen, ecco che quegli stessi numeri non convincono le ONG. Per il Viminale, infatti, dal 21 ottobre 2023 al 14 ottobre scorso, lungo tutta la linea di frontiera con la Slovenia, i migranti irregolari rintracciati sono stati 4.900. Questo dato segnerebbe il 50% in meno di rintracci rispetto allo stesso periodo dell'anno precedente. Oltre 1.600 le persone denunciate a seguito dei controlli, ma non si conoscono i dettagli di queste denunce, e 262 soggetti arrestati, di cui 135 passeur e trafficanti di esseri umani. Non sono però i controlli alle frontiere il dato che fa discutere, bensì quello relativo agli arrivi registrati a Trieste e dintorni. Per le associazioni il calo è di poco superiore al 10%, mentre per il Viminale il dato sarebbe molto più alto. Primo via libera dell'Aula alla Camera la proposta di legge costituzionale che modifica lo statuto speciale della Regione Friuli Venezia Giulia, reintroducendo in sostanza le ex province. Nello statuto regionale vengono previsti enti di area vasta, titolari di funzioni amministrative proprie e con organi ad elezione diretta accanto ai comuni o città metropolitane e alla regione. I voti favorevoli sono stati 150, i contrari 91, gli astenuti 15. È il primo passaggio dell'iter costituzionale che prevede la proposta passi da ciascuna Camera con due successive deliberazioni di intervallo non minore di 3 mesi. Il Comitato Novo Via, presso il Circolo della Stampa, ha rilanciato l'appello ad aderire al corteo indetto per la giornata di domani, con partenza alle 17.30 da Piazza Oberdan. La manifestazione, ha spiegato William Starz, coordinatore del comitato, ha la finalità di mettere finalmente una pietra tombale sulla follia dell'Ovovia, mobilitando i cittadini che in questi anni hanno condiviso in modi diversi l'impegno del comitato per fermare i procedimenti tesi a realizzare l'impattante, inutile, insostenibile, illegittimo, insicuro progetto. Il teatro triestino piange con grande stima e affetto l'addio a Bruno Cappelletti, morto a 92 anni. Una lunga avventura da protagonista, la sua quale attore, autore, regista e testimone del teatro amatoriale, che tanto intessuto alla città e al suo dialetto. Nel 1972 aveva fondato quella che oggi è ancora la compagnia ex allievi del Toti, e nel 1983 nasceva da una sua idea, l'Armonia, che festeggia ora i propri 40 anni. Cappelletti il mese scorso ha vissuto la gioia e la soddisfazione di partecipare alle celebrazioni di questo importante traguardo della sua creatura, di cui era stato presidente sino a non molti anni fa e poi presidente onorario. Uno sguardo alle previsioni meteorologiche per la giornata odierna: cielo coperto con piogge abbondanti sulla costa e sulla pianura orientale, da deboli a moderate altrove. Dal pomeriggio le piogge si concentreranno a sud-est, sulla costa e sulle zone orientali, bolla moderata in attenuazione in serata. Temperature minime in pianura fra 13 e 15, sulla costa fra 14 e 17, le massime fra 16 e 19 gradi. Previsioni a cura di ARPA e FVG Meteo. Ed è tutto per il momento con l'informazione, grazie per averci seguito, a più tardi.